nel nome di Gesù. Oggi Dio mi ha messo qualcosa grande nel mio cuore. Guarda, quando sto parlando, non sto parlando alla tua testa, sto parlando al tuo spirito. Amen. Perché lo so, il tuo spirito mi comprende. Amen. Gloria a Dio. Quindi, come dicevo, Dio ha messo qualcosa grande nel mio cuore. Sai che ognuno di noi, quando sei figlio o figlia di Dio, c'è la potenza di Dio dentro te, c'è la gloria di Dio. Ognuno di noi, quando sei nato di nuovo, c'è c'è la gloria di Dio dentro di te. Perché quella gloria di Dio, la Bibbia ha detto che Dio, Signore, è Re della gloria. Quindi quando c'è la Dio dentro di te, automaticamente c'è la gloria di Dio dentro di te. Amen. Questa sera tratteremo questo argomento che mi piace molto. Portatori della gloria di Dio. Portatori della gloria di Dio. Ho scritto qua, ogni figlio di Dio è partecipe della gloria di Dio, perché il seme di Dio è in lui o in lei. Ecco perché siamo diversi dal mondo. Amen. Non siamo uguali come il mondo. C'è qualcosa di diverso in noi. Amen. Quindi non devi camminare come altri, non devi pensare come altri, perché tu non sei come altri. C'è qualcosa in te. Sai che Dio vuole parlare tramite la tua bocca. Dio vuole camminare tramite di te. Ok? C'hai Dio dentro di te. Quando tu arrivi a un posto, no? Un posto, dai. Quando tu arrivi a un posto, Dio è arrivato lì, perché porti Dio ovunque dove vai. Amen. La gloria di Dio è dentro di te. Vediamo quello che Giovanni ha detto. Gesù ha detto nel Giovanni 17:22. Vediamo quello che Gesù ha detto. Amen. Ha detto, io ho dato loro la gloria che tu hai dato a me, affinché siano uno come noi siamo uno. Guarda quello che Gesù ha detto. Io ho dato loro la gloria. Gesù ha dato noi la gloria che suo Padre ha dato a lui. Quindi tu sei portatore della gloria. Amen. Qui ho scritto che cosa è la gloria di Dio? E la gloria di Dio è la manifestazione visibile dei suoi attributi divini. La gloria di Dio è la manifestazione visibile dei suoi attributi divini, come uno, la grandezza del suo potere. Uno attributo di Dio è la grandezza del suo potere. 2, la bellezza della sua santità. 3, la totalità della divinità. 4, la potenza della sua maestà.
5. La presenza permanente di Dio. Scusa. La luce di Dio. Lo splendore della sua presenza, manifestando come un fuoco divorante. Questo, tutti i suoi attributi. Lui è grande, lui è bella, lui è divina. Ok? Quindi quando diciamo la gloria di Dio stiamo parlando di tutto questo che ho scritto qua, la grandezza del suo potere, bellezza della sua santità, totalità della divinità, la potenza della sua maestà, la presenza permanente di Dio, la luce di Dio, quello ho scritto qua, lo splendore della sua presenza, manifestando come un fuoco divorante. Amen. In Antico Testamento i figli di Israele sperimentano la gloria di Dio quando Dio fece uscire dall'Egitto. Quando Dio ha portato i figli di Israele dall'Egitto, loro sperimentato la sua gloria. Amen. Leggiamo Esodo 13, 21 fino a 22. Ok. L'Eterno andava davanti a loro di giorno in una colonna di nuvola per guardarli nella via e di notte in una colonna di fuoco per far loro luce affinché potessero camminare giorno e notte. Amen. La colonna di nuvola non si ritirava mai davanti al popolo di giorno, né la colonna di fuoco di notte. Andiamo a quello di prima, 21. Hai visto che Dio camminava con loro. Quindi quando loro uscito dall'Egitto hanno preso loro atmosfera. Amen. Loro atmosfera. È come se nella macchina che c'è aria condizionata. Quindi quello che loro fuori soffrendo, tu non puoi, come si dice, tu non soffri quello che loro attraversando fuori, perché tu hai con tua atmosfera. Così figli di Israele hanno portato, Dio è fatto uscire dall'Egitto con loro atmosfera. La Bibbia ha detto che di giorno in una colonna di nuvola, invece di notte una colonna di fuoco. Quello fuoco, quello nuvola camminava con loro. Amen. Quello vecchio testamento. Vediamo un altro passo. Un altro esempio. Esodo 34, 29. Poi 33 fino a 35. Ok. Questo a Mosè. Mosè ha sperimentato la gloria di Dio. Guarda, Mosè quando scese da Monte Sinai, scendendo da Monte, Mosè aveva in mano le 2 tavole della testimonianza. Non sapeva che la pelle del suo volto era divenuta
raggiante, ok? Perché era stato a parlare con l'Eterno. Lui non sapeva che il suo volto è già cambiato, è già trasformato. Amen. Vediamo il 33. Come Mosè ebbe finito di parlare con loro, mise un velo sul suo volto. 34. Quando però Mosè entrava davanti all'Eterno per parlare con lui, si toglieva il velo finché usciva fuori. Uscendo fuori, diceva ai figli di Israele ciò che gli era stato comandato. 35. I figli di Israele, guardando la faccia di Mosè, vedevano che la pelle di Mosè era raggiante. Okay? Poi Mosè rimetteva il velo sul suo volto fino a quando entrava a parlare con l'Eterno. Hai visto? Cosa è successo? Quando Mosè parlava con Dio, lui non sapeva che il suo volto, la sua faccia è già cambiato. Perché la gloria di Dio, nella presenza di Dio, c'è la gloria di Dio. Ok? C'è la gloria di Dio. Quando parlava, lui non sapeva che il suo volto è già cambiato. Vediamo un altro passaggio. Secondo Cronache 7, 1 e 2. Ok. Quando Salomone ebbe finito di pregare, da cielo cade un fuoco che consumò l'olocausto e i sacrifici, e la gloria dell'Eterno riempì il tempio. 2. I sacerdoti non potevano entrare nella casa dell'Eterno, perché la gloria dell'Eterno riempiva la casa dell'Eterno. Amen. La Bibbia ha detto, quando Salomone è finito di pregare, la gloria di Dio scendeva su di quella casa. Ok. Adesso quando guarda tutto quello che abbiamo letto, vedi che la gloria di Dio viene dall'alto, scendeva. Però Dio, quello non è quello che Dio vuole. Dio vuole qualcosa meglio, qualcosa grande. Amen. Ok. In tutti i passi che abbiamo letto, potete notare che la gloria di Dio scesa su di popolo. Ma Dio non era soddisfatto di questo sistema. Voleva un modo migliore di comunione. Amen. Dio voleva un modo meglio di comunione. Così ha promesso in Ageo, right? 2:9, una gloria migliore e maggiore. Vediamo. Ageo 2:9. Ok. Guarda. La gloria di quest'ultimo tempio sarà più grande di quella del precedente, dice l'Eterno degli eserciti. E in questo luogo io darò la pace, dice l'Eterno degli eserciti. Amen. Cosa Dio sta dicendo qui?
Dio è fatto promesso che io voglio fare qualcosa grande. Quello che hai visto con i figli di Israele, con Mosè, con il Tempio, quando la gloria scendeva sul Tempio. Per Dio, umanamente, quando guarda, oh è grande, ma per Dio quello non è niente. È premesso che c'è qualcosa più grande che sta arrivando. Amen. È detto, la gloria di questa casa che sta arrivando deve essere più grande di quello che abbiamo visto. Quella domanda è, chi è? Cosa Dio sta parlando? Sta parlando di te e di me. Lui vuole qualcosa grande. Per fare quella promessa, cosa lui ha fatto? Vediamo. Egli realizzerà questo vivendo in noi. Ho detto che per fare quella promessa, sai cosa Dio ha fatto? Lui è venuto per vivere dentro di noi. Quindi la gloria non viene dall'alto più. La gloria deve essere da te. Quando preghi, quella gloria esce. Amen. Quello devi dire, così devi sapere che tu non sei come altri. Perciò devi pregare, perciò devi... Vediamo, andiamo avanti, dai. Amen. Vediamo 2 Corinzi 6,16. Ok. E quale accordo c'è tra il Tempio di Dio e gli idoli? Perché voi siete il Tempio del Dio vivente. Voi siete il Tempio di Dio vivente. Sono Tempio di Dio vivente. Tu sei Tempio di Dio vivente. Dio abita in te. Ok? Spirito Santo dimora in te. Perciò ho detto alla gente che tu non puoi lamentare, come si dice? Lamenta, no? Lamentare, grazie. Tu non puoi lamentare come altri. Tu non puoi bestemmiare come altri. Perché tu non sei come altri. Sai chi sei? La Bibbia ha detto che tu sei il Tempio vivente di Dio. Sì, siamo tempi viventi di Dio. Guarda. Ha detto, e quale accordo c'è tra il Tempio di Dio e gli idoli? Lui sta dicendo che tu sei il Tempio di Dio. Perché voi siete il Tempio di Dio vivente. Come Dio disse, io abiterò in mezzo a loro e camminerò fra loro e sarò il loro Dio e essi saranno il mio popolo. Amen. Sai che prima solo figli di Israele è popolo di Dio, ma adesso non è così. Siamo figli, siamo popolo di Dio. Siamo figli di Dio. Quando si sa chi sei, quella sapienza cambierà il tuo modo di agire. Quindi devi sapere chi sei. Devi sapere. Sai che c'è regno di Dio. C'è il regno di tenebre. C'è due regni in questo mondo.
Quando sei rinato di nuovo, sei appartiene del regno di luce. Quindi non devi agire come loro che sono in regno tenebre. Ok? Devi fare differenza. Devi fare qualcosa che loro devono sapere che questo non è come noi. Amen. Hai visto quello che lui ha detto? Come Dio disse, io abiterò in mezzo a loro e camminerò fra loro e sarò il loro Dio e di essi saranno il mio popolo. Siamo il popolo di Dio. Siamo il popolo di Dio. Amen. Quindi ora il Re della gloria che vive dentro di noi. Re della gloria vive dentro di noi. Lui vive dentro di noi. Vediamo, leggiamo Salmi 24, 7 fino a 10. Ok. O porte, alzate i vostri capi, e voi porte eterno, alzatevi, il Re e il Re di gloria entrerà. Amen. Hai visto quello che ho detto prima? Che abbiamo il Re della gloria nelle nostre vite. Amen. 8. Chi è questo Re di gloria? Chi è questo Re di gloria? È l'Eterno, forte e potente, è l'Eterno potente in battaglia. Porte, alzate i vostri capi, alzatevi, o porte eterno, e il Re di gloria entrerà. 10. Chi è questo Re di gloria? È l'Eterno degli eserciti. Egli è il Re di gloria. Sela. Amen. Chi è il Re di gloria? Signore. Chi è il Re di gloria? Signore. Adesso il Re di gloria è dentro di te. Quindi tu non vai lì per cercare gloria di Dio. No, non vai, anche se sei a casa. Tu non vieni qua per prendere gloria. No, perché Re di gloria è dentro di te. Anche quando sei in tua casa, Lui è dentro di te. Lui è dentro di te. Amen. Re della gloria è dentro di noi. Il Re di gloria è dentro di noi. Hai visto che tu non sei ordinaria più. Tu non sei quella persona che eri. C'è qualcosa che ti ha cambiato nella tua vita. Dio è deciso per venire a abitare dentro di te. Ok? Quindi, come sei qua adesso, Dio è in te. Alleluia. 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 Ora che sei nato di nuovo, lo Spirito Santo vive dentro di te. Ma la gloria di Dio non troverà
espressione, ok? Perché è in te. Voglio dire che perché Re di gloria è in te, non fa uscire la gloria di Dio automaticamente. No. C'hai responsabilità per far uscire la gloria di Dio. Hai la responsabilità di causare la manifestazione che gloria. Quella gloria, come quello che abbiamo detto, quello che sappiamo adesso, che il Re della gloria è dentro di te. Ma non uscire da solo. Abbiamo la responsabilità per far uscire quella gloria. Amen. Per manifestare la gloria di Dio dobbiamo impegnarci in questi 4 modi. C'è tanti modi, ma ho preso questi 4, almeno così per tempo. Primo, attraverso la preghiera, per far uscire la gloria di Dio che è dentro di noi. Numero 1, deve far uscire attraverso cosa? La preghiera. Ok? Vediamo Luca 9, 28 fino a 24. Fino a 29. Ok. Avvenne che circa 8 giorni dopo questi discorsi, egli prese con sé Pietro, Giovanni e Giacomo e salì su monte per cosa? Per fare cosa? Per pregare. Amen. 29. E mentre lì pregava, l'aspetto del suo volto, cosa è successo? Cambiò e la sua veste divenne candida e sfolgorante, vero? Sfolgante, ok. Sfolgorante. Amen. Cosa è successo qua? Quando Gesù pregava, c'è qualcosa soprannaturale, cominciato a cadere. Amen. Amen. Mentre Gesù pregava, fu trasformato dalla gloria di Dio. La gloria di Dio qui viene dall'interno, non dall'esterno. Quindi, quando Gesù pregava, quella gloria che hai visto lì, che ha cambiato il suo vestito e tutto quanto, è venuto, non è da fuori, ma da dentro. Sai che quello succede quando preghi. Quando preghiamo, quello succede. Quando preghi, c'è gloria di Dio che uscire, ma tu non vedi, non è come non c'è. C'è. Ok? C'è. La Bibbia ha detto quando lui pregava, l'aspetto del suo volto cambiò e la sua vestita divenne candida. È cambiato perché la gloria di Dio è dentro di lui. Spirito Santo è dentro di lui. Ok? Così, quando preghi, succede anche. Perché il Re di gloria è dentro di te. Amen. Amen. Vediamo un'altra parte. Secondo, attraverso lo studio e la meditazione della parola di Dio. Questo è molto molto importante. Studiare e meditare sulla parola di Dio. Secondo Corinzi 3, 17 fino a 18.
Ok, ora il Signore e lo Spirito Santo. E dove lo Spirito del Signore vi è libertà. Amen. E noi tutti, contemplando a faccia scoperta come in uno specchio la gloria del Signore, siamo trasformati nella stessa immagine di gloria in gloria, come per lo Spirito del Signore. Ho scritto qualcosa qua. Questo è chiamato principio dello specchio. Quando guardi la parola, vedi te stesso. Invece quando stai leggendo la Bibbia ha detto che vedi qualcosa, vedi immagine. Quell'immagine la Bibbia ha detto che è tu. Quando prendi il specchio, quando vedi, cosa vedi lì? Devi vedere te stesso, no? La Bibbia ha detto che tu stai vedendo qualcosa, immagine, che è tu, ma la Bibbia ha detto quella che stai vedendo ha la gloria di Dio. Cosa significa? Significa che tu sei la gloria di Dio. Vediamo ancora. E noi tutti, contemplando a faccia scoperto come in uno specchio la gloria del Signore. Ma cosa la Bibbia ha detto? È detto che dobbiamo continuare a guardare, contemplando, come è scritto qua. Siamo trasformati nella stessa immagine di gloria in gloria, come per lo Spirito del Signore. Quando continuare a guardare, quando continuare a studiare, tu diventa quella immagine. Ho scritto qua. La Bibbia dice che l'immagine che vedi è la gloria di Dio, ma dobbiamo continuare a contemplare per diventare quell'immagine che vedi nella parola di Dio. Ricorda, amen, ricorda questo. Ricorda che ciò che vedi è ciò che diventi. Perciò tu non puoi guardare, cosa devo dire? Tu non puoi guardare qualsiasi cosa. Perché quello che vedi diventerà. Amen. Devi sapere che la tua occhi è la finestra. E le finestre del tuo spirito. Quando guarda qualcosa per tempo, diventerà quello che stai vedendo. Perciò la Bibbia ha detto, ok, hai visto qua, hai letto la Bibbia, hai visto che tu è la gloria di Dio, ma non smettere, devi continuare a guardare per diventare quell'immagine che stai vedendo. Cosa stai vedendo? La gloria di Dio. La Bibbia ha detto continua. Perciò è molto molto importante per venire in chiesa. Vuoi crescere nella gloria di Dio? Devi venire in chiesa, perché qui ti insegnano come agire, ti insegnano la verità. Qui impariamo come vivere. È come quando uno è nato, bambino, no? Diciamo così, bambino. Cosa fai con un bambino? Non devi lasciare quello bambino lì o crescere da solo, fai quello che devi fare da solo. No, devi insegnare quello bambino come si mangia, come si cammina, come fa tutto. Amen. La Chiesa è imposto
per imparare. Siamo qui come la scuola, come studente, diciamo così. Quindi non devi smettere di venire in chiesa. Sai che io sono pastore. C'ho la chiesa di Dio. Amen. A Ravenna. Però quando finisco lì, vengo qua. Cosa sta facendo? Sto crescendo, sto cercando un modo di crescere. Amen. Grazie a Dio per il nostro pastore, per l'insegnante, per quello che lui ci insegniamo. Ok. Quindi non devi smettere di venire in chiesa. Guarda, quando per accettare Gesù, quello primo passo, devi crescere, devi essere discepolo. Ok, devi crescere. Quando cresci la tua parola deve cambiare, il tuo modo di agire deve cambiare, perché stai crescendo. Ok, guarda, oggi sto qui davanti a voi. Ricordo prima che ero venuto in questa chiesa, non parlavo italiano. Quando uno mi vede, tu non sai parlare, lascia perdere, sono peggio, ero peggio, diciamo. Amen. Grazie a Dio, sto crescendo. Amen. Sto crescendo. Noi dobbiamo crescere, ma per crescere abbiamo la responsabilità per fare crescere. Cosa il pastore deve fare? Lui deve ci insegnarci, come si dice? Sì, quello è il suo compito. Ma per crescere dipende da te. Amen. E dipende da te, fratelli. Guarda, quando cresci, dopo piace per venire in chiesa. Lo so. Oggi forse stai vacillando, come si dice? Vacillando. Perché tu non hai arrivato. C'è un punto dove c'è potere. Oggi c'è uno, quando questo dice nel nome di Gesù vai via, demone. Demone va via. Ma c'è altri che dicono la stessa cosa, ma infatti il demone ridere. Perché uno è cresciuto, uno ancora bambino. Quindi dobbiamo crescere. Ok, dobbiamo crescere. Dobbiamo fare tutto quello che possiamo fare per crescere nella casa di Dio. Amen. Amen. Ok. Per far uscire la gloria di Dio, adesso attraverso l'adorazione. L'adorazione. Ok? Vediamo Atti 16, 25 fino a 26. Ok. Verso la mezzanotte, Paolo e Sila pregavano e cantavano inni a Dio e i prigionieri li udivano. 26. Improvvisamente si fece un grande terremoto, tanto che le fondamenta della prigione furono scosse. E in quel istante tutte le porte si aprirono e le catene di tutti si sciolsero. Sciolsero. Amen. Amen. Hai visto?
mentre quando Paolo e Sala adoravano Dio, cantavano, qualcosa soprannaturale cominciato a cadere. Quindi per far uscire la gloria di Dio, puoi fare attraverso dell'adorazione. Sai che adorazione qui in chiesa è una parte, come si dice, programma, è molto importante. Quindi devi essere presente quando stiamo adorando Dio. Devi adorare Lui con tutto il cuore. Perché la Bibbia ha detto che Dio è spirito. Lui sta cercando coloro che adorano in spirito. Lui vuole che loro che adorano Lui deve adorano in spirito e in verità. Amen. C'è quella possibilità, c'è quello potere, c'è quella opportunità per adorare Dio in spirito, perché lo Spirito Santo è dentro di te, è dentro di te, è dentro di te. Quindi sei soprannatura. Amen. Ok. La Bibbia ha detto improvvisamente si fece un grande terremoto, tanti che le fondamenta della prigione furono sciose. E in quel istante tutte le porte si aprirono e le catene di tutti si sciosero. Amen. Quello che cade quando c'è la presenza di Dio. Ogni problema comincia ad andare via. Sai che il diavolo non può stare dove gente stanno adorando Dio. Quindi è molto importante. Dobbiamo venire in chiesa quando stiamo adorando Dio. Amen. L'ultima cosa, attraverso l'evangelizzazione. Sai che tu non sei nato di nuovo per caso. Ognuno di noi abbiamo i compiti. Ognuno di noi ha i compiti. Ok? C'è la volontà di Dio per la tua vita. Ma prima volontà di Dio per i cristiani è per evangelizzare. Per conquistare anime al Signore. Devi fare vedere la grandezza di Dio. Amen. Dio ti ha salvato. Sai che oggi tu sei la via per venire a Gesù. È vero. Perché gente viene tramite di te a Gesù. Perciò è importante per evangelizzare. Lo so che quando diciamo evangelizzazione, tanti pensano è quello per i giovani. No. No, quello non è lavoro solo per i giovani. Non è lavoro per i pastori. No. È per tutti che sono nati di nuovo. Quindi prossima volta quando diciamo che c'è l'evangelizzazione
Vieni. Sabato. Amen. Vieni. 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 Non so che vuoi, non so qualcosa che vuoi fare per Dio, ma qualcosa più grande è per portare qualcuno a Dio. Quello prima cosa, quello prima compiti. Ogni dono che Dio ti ha dato per compiere, come si dice, per fare quello compito. Quindi, per favore, prossima volta, quando c'è l'evangelizzazione, vieni, ok? Vieni. Vediamo Daniele 12:3. Quelli che hanno sapienza risplenderanno come lo splendore del firmamento, e quelli che avranno condotti molti alla giustizia risplenderanno, ok? Risplenderanno come le stelle per sempre. Ok? Quindi quando fai qualcosa per Dio, specialmente portare qualcuno al Signore, c'hai premio. Amen. C'hai premio. Faccio questo, ho preso tanto tempo per questa predicazione, grazie a Dio. Questo devi sapere, i benefici della gloria di Dio nelle nostre vite. 1, per la protezione. 2, per la liberazione. 3, per la vittoria. 4, per realizzare i piani di Dio nelle nostre vite. Quindi per avere gloria di Dio abbondante nella tua vita non è per niente. Ok? Non è per caso. Dio vuole che la sua gloria nella tua vita esce. Così puoi fare quello che tu non potete fare con la tua forza, ma con la gloria di Dio puoi fare ogni cosa. Amen. È così. Siamo figli di Dio. Dio vuole camminare dentro di noi. Lui vuole parlare tramite di noi. Dio vi benedica nel nome di Gesù. Grazie a te. Dio ti benedica.